La mia è un gran uomo di coraggio! E io che soffro di vertigio! Anche io! Non la faremo mai? No, non è possibile! Ohè! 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 Sassi! Ohè! Sassi! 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 Non può salire un po' Non fare di mezzo! Eccolo! Allora, si parte! Eh, è un bel bacio! Sassi! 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 A bacia! Oh Angela, non farlo! Non farlo! Ohè! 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 Tassi! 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 Porca troia Questo ma con l'esplicito Sì ma con l'esplicito Tosce Tosce Non mi tocca più il culo Io sto avendo un problema Io sto Sto piegando l'asta Tosce C'è mia camera Sto abituando Guarda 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 Io ormai potrei vivere qua Ma fai chiedere io Oddio Sto facendo Posso divertirci Uno Un tosce Un tosce finale Io sono una donna morta in questo momento Uno Due Tre Tosce Finale Fai Marutoshi Fai Marutoshi Fai Marutoshi Che bello che c'era calmato Ok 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 Attenzione che apriamo Apriamo E vai Che bello che c'era Con chitaria! Oh no, vabbè, vabbè. È che non stai, vedi come si vede dentro. Sì, vabbè. Sì, vabbè. Qua passata. Sì, vabbè.